è uscito il trailer di roguan, vuottono si è uscito il trailer di roguan, santo dio! play, play! volume a manella, volume a manella si senti già binary sunset sotto, santo dio! ma sono incastrati, ma sono incastrati! dimmi qualsiasi cosa lo capisco, dimmi qualsiasi cosa lo capisco! krennic vs Hannibal, super figo! ma non sei vincito krennic! tempo, c'è quello sguardo quadrato che non mi convince, non mi convince, felicitì! ti chiami felicitì! sei coerente col nome, santo dio! vuolo stradestro! santo dio! guarda lì, guarda lo stile, l'abbigliamento tutto vecchio e te lo sia! guarda la coda! dito il genio di pietra! muttano, se sono antichi! il signore di Danelli è diventato! quando è stato il gioco di un contatto con tuo madre? senti la musica emotiva? mon moto, ma è uguale! muttano, se è uguale a mon moto, no? ma vabbè, è un moto, ma te ne hai un moto! un figo toico! muttana, il tramorte nera! un tramonto! con la morte nera! va bene! quanti te ne servono? tu lo fa il figo! bel api man! muttana, buona! no, vabbè, ma ci danno il titolo anche da sole io tutti i casati! guarda lì che lavoro! guarda lì che lavoro! chi è Tarkin quello lì? chi è Tarkin? è un po' diverso, eh? che possibilità abbia! muttana! oddio, sentiii! oddio, vabbè, che hype! chi è questo? sono guerrera! le ribellioni si fondano sulla speranza! no, vabbè, qui piango, qui piango! le ribellioni si fondano sulla speranza a dicembre! muttana! la trooper! no, vabbè, ma sono dei figli atomici! la hippie man! traslapico la staffa! dieci uomini sembrano cento! dieci uomini sembrano cento! ma chi sono? mutti man! muttana! il basterone! no, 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 no! no, no, no! ok, kylor, cos'è? vabbè, la distruzione, la morte, l'ericruta del... no! nooo! notevole veramente notevole l'ericruta! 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 eh! d'acordi